La Vierge Marie a révélé la date exacte des 3 jours de ténèbres. Ce n'est pas une approximation, ni une métaphore, mais une date précise qui bouleversera tout ce que vous pensiez savoir sur les derniers temps. Dans ce récit, vous découvrirez, mot pour mot, ce que Notre-Dame a communiqué sur l'événement le plus redouté de la prophétie catholique, 3 jours d'obscurité absolue sur la terre. Cette révélation, restée cachée pendant des décennies, doit aujourd'hui être connue de chaque enfant de Marie face aux signes que nous vivons. Mais attention, un détail crucial, que presque personne ne mentionne, change complètement la façon dont vous devriez vous préparer, et il sera révélé dans les derniers instants de ce message. Regardez autour de vous. Le monde ne change pas seulement, il gémit. Celui qui a des yeux de foi peut discerner ce qui se cache derrière les gros titres. Ces dernières années, la Terre a été secouée comme jamais. Séismes dévastateurs, volcans endormis qui se réveillent, inondations sans précédent. Les guerres ne cessent pas et la tension mondiale est à son comble. Pendant ce temps, l'apostasie grandit, les églises se vident et la foi est publiquement bafouée. Ce ne sont pas des coïncidences, ce sont des signes. Notre-Dame a dit à Medjugorje, « Chers enfants, les signes des temps sont clairs, mais vous refusez de les voir. » Comme petit merci de nous rejoindre aujourd'hui, nous offrons un moment de bénédiction partagée. Commentez avec le mot « foi » si vous êtes ouvert à recevoir une pensée finale spéciale dédiée à tous ceux qui participent. Et s'il vous plaît, appuyez sur « j'aime » si vous appréciez ces moments. Chaque événement converge vers un point unique que les mystiques catholiques nomment les 3 jours de ténèbres. Ce que je vais vous raconter n'a jamais été réuni sous cette forme et changera peut-être pour toujours votre regard sur chaque jour qui vous reste. Car la prophétie n'est pas de spéculation, elle s'enracine dans des siècles de traditions mystiques, portées par des voies que l'Église a étudiées et que les évêques ont approuvées. Mais avant de plonger dans ces détails, il nous faut remonter à la source de l'une des visions les plus impressionnantes de l'histoire moderne. Cominciamo dalla testimonianza della Beata Anna Maria Teggi, mistica italiana nata a Siena e beatificata da Papa Benedetto XV. Madre di 7 figli, vis a Roma e per 47 anni fu graziata da un dono soprannaturale unico, un sol luminoso cielo alleggiava davanti agli occhi, nel quel vedeva eventi futuri con una chiarezza impressionante. Descris nei minimi dettagli in oscurità, danza che avrebbe coperto tutta la terra per esattamente 3 giorni e 3 notti. Disce nessuna luce artificiale avrebbe funzionato, né lampade, né fiamme accese da mani umane. Solo le candele benedette, consacrata da un sacerdote, sarebbero rimaste accese durant questa notte eterna, durando per tutti i 3 giorni senza mai consumarsi. Riuscite a visualizzarlo? A oscurità così fitta da non riuscire a vedere la propria mano, con il silenzio interrotto solo dei suoni del giudizio divino o l'esterno. Come promesso, se avete commentato foi, sentite ora questa connessione crescente con noi. E se non l'avete ancora fatto, approfittatene per lasciare il vostro j'aime e rafforzare la nostra comunità. Anna Maria Teggi avvertì che i demoni avrebbero percorso le strade assumendo forme terribili e che chien che avesse aperto porte o finestre per curiosità sarebbe stato portato via. Solo coloro che fossero rimasti in preghiera all'interno del proprio case, con le immagini sacre le candele benedette, sarebbero sopravvissuti. Ma ceux accent grave in dettaglio che pochi conoscono, en San Pio da Pietrelcina, il santo stigmatizzato, parlò di questi giorni. In una lettera lui attribuita, esortò i fedeli a tenere le finestre ben coperte e a recitar il rosario implorando misericordia. Agiens in particolare che fa gelare il cuore. Questa oscurità inizierà in una notte d'inverno molto fredda. Questa convergenza a terra diversi mistici si porta a chiedersi quali sono i segni immediati che potranno questo evento e come si colgano all'apparizione di Garabandal? A Garabandal, en Espagne, entre 1961 et 1965, 4 jeunes filles ont reçu des apparitions de la Vierge Marie qui précisent encore davantage cette carte prophétique. Marie Loli, avant de s'éteindre en 2009, a déclaré que Notre-Dame lui avait montré le grand châtiment, intimement lié à l'état d'apostasie de l'Église et du monde. Conchita González, quant à elle, a affirmé qu'un avertissement viendrait en premier, un événement surnaturel où chaque être humain verra l'état de son âme devant Dieu. Ce n'est qu'après ce choc salutaire, et en fonction de la réponse de l'humanité, que viendrait le miracle, puis le châtiment. Les 3 jours de ténèbres s'inscrivent précisément dans cette étape ultime. Ce n'est pas une menace arbitraire, mais une conséquence conditionnée par notre propre conversion. Si le monde refuse de revenir à Dieu, le châtiment devient inévitable. Nous aimons voir notre communauté grandir dans la lumière. Commentez le mot foi pour marquer votre engagement aujourd'hui. Pour rejoindre notre communauté et ne manquer aucune histoire inspirante, pensez à cliquer sur « J'aime » et à vous abonner. Mais quand tout cela se produira-t-il?
La bienheureuse Elisabetta Canori Mora, mystique romaine du XIXe siècle, a vu en vision que ces 3 jours de ténèbres se produiraient en lien avec la fête d'un saint martyr, un jeudi, un vendredi et un samedi. Padre Pio, nous l'avons vu, associait le début à une nuit glaciale d'hiver. Anna Maria Tégé indiquait des signes précurseurs dans le ciel, des lumières rouges, des tonnerres sans nuages et une agitation cosmique visible à l'œil nu. Ici, un détail que presque personne ne relie apparaît. Plusieurs mystiques, dont la vénérable Marie d'Agreda, indiquent qu'une crise majeure dans l'Église et un hiver rigoureux hors saison précéderont l'événement. Regardez le monde actuel, conflits sur plusieurs fronts, divisions internes et phénomènes climatiques inexpliqués. La convergence est saisissante. Notre-Dame n'a pas donné ces signes pour satisfaire notre curiosité, mais pour nous préparer. Êtes-vous prêts? Savez-vous quoi faire concrètement quand l'obscurité descendra? Sapet cosa accada molt famigli cattolici in questo preciso istante? Ascoltano le profezie. Sentono nel cuor che qualcosa di grande si avvicina, ma rimangono vulnerabili perché non sanno da dove cominciare. Il tempo oscuro l'incertezza paralisa. È proprio in questo voto che il nemico agis, cercando di trasformare la santa preparazione in angoscia che allontana da Dio. Ma la Madonna non si è dato questi segni per spaventarsi, bensì per spingersi a costruire la nostra arca spirituale. Non si tratta solo di saper quando, ma di saper come proteggere le persone che amiamo. Cosa dovete avere in casa? Quali preghiere recitare? Come consacrare la vostra dimora affinché diventi un rifugio diluscando l'oscurità sondra sul mondo? Se sentite la forza di questo messaggio, non dimenticate di commentare foi per ricevere la nostra benedizione finale. E per unirvi alla nostra comunità e non perdere nessuna storia ispiratrice, ricordate di cliccare su j'aime e di iscrivervi. Tutto se io ci avete ascoltato finora mi ha portato a una conclusione che non posso più tacere. Nostra Signora si schiede di agire ora, finché ce accendrà ancora a tempo. Avete provato che il peso entrando in casa, che la sensazione che qualcosa non vada, ma senza riuscire a spiegarlo? Litigi improvvisi, figli che si allontanano dalla fede senza motivo, un nodo al petto che nessuna medicina risolve. San Paolo si avvertiti, la nostra lotta non è contro carne e sangue, ma contro le potenze del tenebre. La vostra casa è sotto attacco spirituale e la maggior parte delle famiglie non se ne accorge nemmeno. È tempo di alzare gli scudi e trasformare ogni stanza in una fortezza di fede, secondo gli insegnamenti che la Chiesa si è donato attraverso i secoli, dei sacramentali alla preghiera incessante. Ma come si può blindare spiritualmente la propria vita quotidiana prima che sia troppo tardi? Per proteggere la propria famiglia è necessario agire con urgenza e precisione. Maria si sceglie di non rimandare più e di trasformare le nostre case in veri rifugi spirituali. Non basta ascoltare le profezie, bisogna vivere attraverso azioni concrete quotidiane. Iniziate consacrando la vostra dimora al cuore immacolato di Maria e al sacro cuore di Gesù. Questo atto non è una semplice formalità, ma un vero e proprio sigillo spirituale che rivendica la proprietà della vostra casa per il regno di Dio, chiudendo le porte all'influenza del maligno. Ogni stanza dovrebbe riflettere questa appartenenza, con la presenza di crocifissi. Immagini della Vergine l'uso regolare della Cap Benedetta, che è un potente sacramentale della Chiesa per scacciare le tenebre. Siamo felici di vedere la nostra comunità crescere nella luce. Commentate la parola foi per segnare il vostro impegno oggi. E per unirvi alla nostra comunità e non perdere nessuna storia ispiratrice, ricordate di cliccare su j'aime e di iscrivervi. San Paolo si ricorda in Efesini 6:12 che la nostra lotta non è contro carne e sangue, ma contro i principati e le potestà del tenebre. Per questo, la vostra casa deve diventare un manuale vivant di guerra spirituale. Utilizzate lo scapolare del Carmine come segno di protezione materna. La promessa di Maria è che chi muore indossandolo non soffrirà il fuoco eterno. Non dimenticate la confessione sacramentale frequente, che pulisce l'anima e rafforza le difese spirituali dell'intrafamiglia. Portate la preghiera del rosario teerà le vostre mura ogni giorno, e l'arma ci sentiano sempre usato per vincere le battaglie più difficili. Solo così, quando le ombre del mondo si allungano, la vostra casa rimarrà una fortezza di pace e di luce. Ma quali sono le promesse finali di Maria per coloro che rimarranno saldi in questa fede incrollabile? In questo tempo di prova, pregate non solo per voi stessi, ma per tutti coloro che non hanno ancora ascoltato questo richiamo. Pregate per le famiglie che soffrono, per i giovani smarriti nel vuoto del mondo digitale, per ogni cuore umano che è stato preso dall'odio. Pregate, fratelli miei, pregate senza sosta.
Recitat il Santo Rosario ogni giorno, come Nostra Signora ha chiesto a Fatima. Recitat con il cuore, non solo con le labbra, e fate seio che la Chiesa ha sempre insegnato. Abbiate a benedetta in casa e usate lo scapolar della Madonna del Carmelo. La promessa di Maria è chiara. Chi muore indossandolo non soffrirà il fuoco eterno. Queste non sono solo tradizioni. Sono scudi, armi spirituali che i santi hanno usato e che la Vergine si sceglie di impugnare ora, prima che l'oscurità s'en. Nous aimons voir notre communauté grandir dans la lumière. Commentez le mot foi pour marquer votre engagement aujourd'hui. Pour rejoindre notre communauté et ne manquer aucune histoire inspirante, pensez à cliquer sur j'aime et à vous abonner. Non abbiate pora. Le profesi esistono per preparar, non per disprar. Ogni avvertimento di Nostra Signora è accompagnato da una promessa luminosa. A Fatima dice, alla fine il mio cuore immacolato trionfera. A Medjugorje a riptito de Cindy Volt. Cari figli, non abbiate pora, io sono con voi. Dio non abbandona me i suoi figli. L'oscurità, se verrà, non è la fine del mondo, ma la purificazione necessaria che precede l'aurora più gloriosa che l'umanità abbia mai conosciuto. E la notte prepara il sorgere dell'era di pace promessa da Maria. Siete amati profondamente, e la vostra Madre Celeste si sta avvertendo perché vuol salvarvi. Ognuno di voi è troppo prezioso per perdersi nel buio. Rimanete saldi nella verità, pronti per l'alba che verrà dopo la tempesta. Non importa cosa dica il mondo, non importa quanti ridano della vostra fede o scemino che sparola in esagerazione. Chi aveva orecchi ha udito, chi aveva occhi ha visto, e voi ci siete rimasti fino a chi siete era chiesti. La vostra presenza non è un caso, ma una risposta a una chiamata materna che risiona attraverso i secoli. Ora si chiedo con tutto il cuore, non tenete questa luce solo per voi. Condividete questo messaggio con vostra madre, vostro padre, i vostri figli o con quell'amico che si sente marito. La vostra azione può essere la santia che risveglia anima addormentata prima che cali la notte. Rimanete saldi perché la protezione della vostra famiglia inizia con la vostra décision di credere o di agir. Nous aimons voir notre communauté grandir dans la lumière. Commentez le mot foi pour marquer votre engagement aujourd'hui. Pour rejoindre notre communauté et ne manquer aucune histoire inspirante, pensez à cliquer sur j'aime et à vous abonner. C'è la Vergine Santissima, Madre di Dio e Madre Nostra. Copra voi tutta la vostra famiglia con il suo manto sacro. C'è la pace di Cristo regni nella vostra casa e c'è, quando la notte verrà, la vostra candela sia accesa alla vostra fede incrollabile. Non aspettate che arrivi la tempesta per costruire l'arca. Il tempo della preparazione è adesso. Mentre concludiamo questa riflessione su TR giorni di tenebre sulla protezione del nostro casa, ci invitiamo a dichiarare la vostra appartenenza al Signore. Commentez, Jésus est roi ci-dessous pour affirmer cette vérité avec nous. Et votre parcours ne doit pas s'arrêter ici. Cliquez sur la vidéo qui apparaît maintenant sur votre écran pour un autre message puissant que nous avons préparé pour vous. Rimanete nella luce, il trionfo del cuore immacolato è vicino.